Stano te decidero Se resterai al Minecraft Troverai la pace Troverai una magnifica donna E ti ricorderanno quando morirai Se invece vai Su Fortnite Sarai coperto di gloria Si scriveranno poemi sulle tue vittorie nei secoli a venire Il mondo intero ricorderà il tuo nome E ragazzi Siamo atterrati a Buschet Buschet Non abbiamo ancora Le armi Andiamo a vedere cosa ci offre Molto bene Del nuovo Salto lì ma non mi interessa Perché fa abbastanza schifo Signore Signore Ah aiuto Non so quanto bene finirà Ma Non deduco molto bene Allora Scuere La casa Non so capire dove cazzo sono Easy Easy, easy, easy Easy, easy Allora Ah! Di me è quella di prima, ti prego così almeno Mori easy e mo O sono loro, o sono bot Che io la vedo alquanto probabile Perchè Molto bene Il gioco ha capito cosa mi deve dare Perchè 90 Ma Sbaglio o lagga un pochino Il lupo Vieni qua, lupo Lupo Ah! Oh! Vieni qua, cazzo non è una minchia di vita Bene NO Madunasa Ma no ma ma contra Ma no no ma contra Dai ma la Ma va, ma... Ma dai, ma su! Dai, ma quanto cazzo? Non lo voglio dire! Solo due, solo due erano le... Easy! Easy! Era lì, era lì, era lì. No! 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 Cazzo! Cazzo, di nuovo settimo! Cazzo! Stanno rianimando, comunque, rianpucciare adesso! Ma dove? Buono! Menevoli! Ehi! Sì! Sì! Non lo so! Sì! Ma... Oh, che sudato! Oh...